La fornitura di vaccini, che siano Pfizer, Moderna o AstraZeneca, che ha già annunciato una riduzione del pattuito, mantiene un andamento incerto. Eppure in Veneto, anche se con 2 settimane di ritardo rispetto al piano vaccinale, puntano a somministrare le dosi agli over 75 per mettere in sicurezza la fascia più a rischio. Capite che 535.000 vaccini non è che sono un'enormità, no? Perché qualcuno dice ma la campagna va fatta trasversalmente alle fasce d'età. No, noi dobbiamo mettere in sicurezza, se è vero che il vaccino funziona e da Israele arriva questo segnale, bisogna mettere in sicurezza le persone anziane. L'andamento dell'epidemia in Veneto segna cali notevoli di contagio con conseguente riduzione dei ricoveri, dati che spingono il presidente Zaia a dire che dal 1 febbraio gli alunni delle scuole superiori torneranno in classe ma al 50%. È prudenziale da un punto di vista sanitario, lo è da un punto di vista scolastico, nel senso che poi c'è un tema di organizzazione, ma lo è anche da un punto di vista di rispetto delle persone, perché se è vero che c'è chi si lamenta perché vuole andare a scuola, è vero, e vedrete che si rovescerà la situazione appena si apre, che c'è chi chiede di poter ancora stare a casa in DAD, tant'è vero che il legislatore oculatamente non dice apri al 100%, quando tu dici apri dal 50 al 75 vuol dire che dici alla scuola che a un po' gli garantisci la didattica in presenza, ma devi comunque garantire che anche uno solo possa stare a casa se vuole. Il Veneto dalla prossima settimana potrebbe essere giallo, anche se i presidenti di regione leghisti chiedono una revisione dei parametri di valutazione, considerando l'ospedalizzazione e non solo l'RT basso. C'è il tema, secondo me, che dovrebbe pesare di più, ve lo diciamo noi per esperienza, che è quello dell'ospedalizzazione. Quello è un grande elemento di lettura, no? Dove io darei molto più punteggio, diciamo, fra virgolette, positivo o negativo in base al tasso di ospedalizzazione. Perché abbiamo capito che puoi avere un RT basso, il Veneto ne è un esempio. Il Veneto ha sempre avuto RT da zona gialla, non ha mai andato fuori, però nonostante questo ci siamo ritrovati il collasso, o eravamo quasi al collasso degli ospedali. Questa è una settimana decisiva anche per il governo nazionale. Io dico che noi abbiamo bisogno comunque di un governo che abbia i numeri, cioè andare a governare con 5-6 numeri di vantaggio in Parlamento vuol dire non governare. Quindi immagino che o ci sono numeri veri o si debba andare a votare.